Musica Prossimo! Vediamo, ti adoro Sabri da Arissa, Melissa e Desideria Ma che bei nomi che avete! Ciao Sabri, seguo dal 2017, ti voglio molto bene Spero che nel video saluterei le mie amiche Melissa e Desideria Certo che l'ho fatto E a me, Arissa, ti love e questo è il mio regalo Vi ho anche salutato due volte Che carino, lo scivaino che a me sembra sempre pop off Grazie piccoletti Grazie amore Ciao, ti adoro Fannutellina, ma eri già venuta prima Un regalo Uno solo, Fannutellina, uno solo Anche Salem ti ha sgridato Questo la Sabri è boh Perché è così difficile fare un video con voi? Luli30Lodge Mi manda qualcosa, vediamo che cosa Anche lei un Sea Horse Ma quanti cavallucci ragazzi? E una vanta, uno solo amore In chat mi state facendo morire Cioè, gente Ma che problemi hai? Sei la regina sul pisello Ma perché vi insultate? Dovete fare una fila Una fila Esci tu, maleducata Grazie amore mio Grazie Lulù È la tua scarpa del cuore Lulù Maggiorno te la cantano tutti a scuola Forse sono troppo vecchia Seriaman33 Invece Penso che mi dia un Lunarox Vedendo quello che ha addosso Sono belli Solo che io non sono Cioè, non giocavo ai tempi Quando c'era il Lunarox Quindi ce li ho soltanto grazie a voi Grazie, grazie, grazie Grazie, grazie, grazie Grazie Seri Seriaman33 Grazie piccola Tra l'altro che bella Pussola VGF Mi manda una richiesta Vediamo cosa mi manda Pussola VGF Una matera Anche questa l'ho vista a zoom Super belle le lontre Le adoro È un regalo Ti adoro Sei la mia età Ti seguo da tre anni Quasi quattro Mi saluti in un video Certo, amore Mi puoi dare un soprannome Tu sei Pussola VGF Sarai la mia lontrina Visto che mi hai regalato una lontra Sarai la mia lontrina Mi ha dato un regalo Apriamolo Oh Un Uncino Come che si chiama? Uncino, rampino Vabbè, quello Che caccia Che carina si chiama Oddio, che carina si chiama Che carina Che carina Mi vorrà dare anche lei un cavalluccio Diventerò la donna dei cavallucci Incredibile Incredibile Non ci credo, amore Ti amo tantissimo E sei super carina Super che carina Grazie, amore Ciao, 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 ciao Allora, abbiamo qua Ita Siamo in tre Come sei bella Sembra un po' Harley Quinn Che mi dà un pipistrello Batman Grazie, amore Very Che joke Ti adoro Anche io ti adoro tanto Ciao, piccoletta Ciao, Sabri Voglio darti questo regalo Che non è bello come gli altri Ma spero che ti piaccia Ma no, amore Ma vai Mi è nato una Rox Lui è il ragazzo Che mi ha dato prima La banana car Però io l'ho presa lo stesso La clip anche se era un altro video Grazie mille Grazie, grazie, grazie Puzzola di Sabri Chi è Puzzola di Sabri? Ciao, Sabri Sei la mia idea Ti voglio bene Il regalo che ti ho fatto È delle Ossiegg Con i tuoi video Mi strappi sempre Un sorriso ogni giorno Con affetto Gaia Che carino Un dingo Bellissimo Grazie Gaia Grazie, grazie Miciolina Mi ha dato uno small gift Che però mi sa che era gioia Che io ho scritto Gioia, amore Hai già fatto prima Mi ha messo gli asterischi Però fa niente Apriamo un regalino Che mi ha detto Che era da parte Della sua amica E da parte E da parte di sua sorella Mi hai regalato un jump Cioè no, non jump Volevo dire Quello per saltare Grazie, amore Oddio Ma tu quanto brilli Chi abbiamo? Emanuele Ciao Sabri Mi potresti salutare? Certo Emanuele 20921 Gamer Ciao, amore Che mi ha dato Un crab Grazie Un bel granchietto per me Grazie, piccolino Grazie, grazie Allora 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 Vediamo chi abbiamo qui Sei la mia idola Grazie Grazie a te, Samu Poi Trenig Gcm Io non lo so Da dove arrivano i vostri nomi Intanto Bablito Ho trovato Un imagination box Leggendario È il mio server Quanto vi porta fortuna Sono super felice Lei si chiama Mara Ciao Sabri Questo per il tuo compleanno Grazie Mara Vediamo che cosa trovo Un bel regalo Di compleanno gigante Anche qua Un bellissimo Arpino Grazie, piccola Mara Che bel nome, Mara Bello Grazie E anche un panino Ah no Pablito mi ha dato un panino A me spiace Che magari poi lo spengo prima Perché mi fate perdere la pazienza E ci smenano le persone in fila Che sono state le uniche Brave, educate e rispettose Questo mi dà fastidio Chi è che me l'ha dato? Amore mio Aspetta eh Chiara Chiara piccolina Grazie per il regalo Lo apro subito Un pallone a forma di sole De belli 16 Grazie C'è anche un cuoricino Oh, ci ho messo un sacco a saltare Scusa Chiara invece Ciao Saber Ti voglio un mondo di bene Sono la tua puzzola numero uno Grazie, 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 grazie Puzzola numero uno È passato qualcuno Con un rampino Stella Superstellare Che bel nome Mi manda un trade E mi dà due regali Per il compleanno Addirittura Apriamo i regali Della nostra piccola puzzola Vediamo che cosa c'è Un disco E Ma perché mi è arrivato Un regalo da Franci Aiuto raga Rispettate l'ordine Per favore Un burger balloon E quello di prima Di chiaretta Non capisco niente Oddio I pattini I pattini Mi fanno impazzire Il monociclo Raga Qualcuno mi potrebbe dare Delle ripetizioni di monociclo Grazie piccolina Ma chi è che mi ha dato in mano Una pozione Non so neanche di che cosa Boh, beviamola Ah, sono velocissima Hyperspeed Oh, corro veramente più veloce Grazie Non ho capito bene Chi me l'ha data in mano Pablitto Pablitto Che cosa mi dai di ballo? Una pozione testa grande Grazie Pablitto Vuoi vedermi con la testona? Ce l'ho già Perché mi state facendo impazzire Per fare questa cosa È un granchietto Grazie Pablitto Ho trovato da Pandi Che non ho ben capito chi sia Perché succede sempre un delirio poi Anche perché sono di fianco ai gift Da Pandi Vediamo Mi è uscito Al gonfiabile Poi Vediamo se era lei Ciao Sabri Sono Tegrenzi Mamà Volevo regalare un piccolo pensiero Spero di piacere Sei bravissima Ti amo Maria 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 Friggi mi regala un panda Sto impazzendo ragazzi Non capisco più niente Non sto capendo più niente Questa cosa mi fa scire destra Io quando non ho le cose sotto controllo Impazzisco Una Coca Cola Come la chiamo io Grazie amore Non capisco più Chi sia stato a fare cosa Vi prego Quando facciamo video regali Cercate di rispettare Ah io mi sono tirata un pugno Le regole Perché mi fate impazzire Ah ok Pandi mi ha regalato giustamente Che è questo meraviglioso panda rosso Poi avanti Giustica Ciao Giustica Che bel look che hai Ah è la Nicole Perché c'ha un cerotto sul naso Ciao Sabri Ho solo questi gift da darti Ma la prossima volta ti do il mondo Uno solo amore Grazie piccolina Vediamo che cosa mi esce Oh Un bel cuscino Oh Ci dormo un po' su questo bel cuscino Poi vediamo chi c'è qua Jessica Ciao Jessichina Sabri Io ti adoro Sei sempre stata la mia idola Questa è per te Vediamo E poi c'è povera Sabri Mi fa pena Grazie amore Che mi compatisci Lisa Lei Di 10 Mi manda una richiesta di trade Vediamo che cosa mi da Una bella pizza Una renna Tra l'altro Ride Fly No raga Io però Quando mi date le cose Non datemele ride fly Almeno che vi tenete le pozioni Una renna Non ce l'avevo Grazie amore Grazie Lisa Lady Di 10 Wow Grazie Ma questo lo metto Ma questo lo metto Adesso a un pet E ginger cat Un solo regalo Un solo regalo Grazie tesoro mio Grazie Perché c'è una mucca E le punto ita Ciao amore Ciao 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 Ma no te amore Amore ele ita Ciao Sabri Ti adoro E' sparita Eccola qua Che bello il suo animaletto Che va a scuola Come potete vedere C'è lo zainetto Qua vado 8 Mi manda il trade In tutto questo Io registro da 1 ora e 15 Questo vi fa capire Quanto sia difficile Registrare questi video Che bello Un pop off Un bellissimo pop off Grazie qua vado 8 Grazie mille La Sabri Pusso Laf La Sabri Pusso Laf Mi ha dato Un bel gift Aspetta amore Non andare via Che l'apriamo eh Vediamo Un controller Beh è la Sabri Games Quindi è normale Grazie piccolina Sei bellissima tra l'altro Grazie Qua abbiamo una fan di Sabri Ciao Sabri Cioè mi ha scritto sbari Ma va bene uguale Ciao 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 Miciolina 12 Mi sembra che Miciolina Si è già fatto un regalino Però eh Miciolina No Il trenino è il mio sogno Il trenino è il mio sogno Lo vorrei da morire Mi prego Uno solo Lo vorrei tanto Tre dito Per portarvi in giro Ma quanta roba è Ah mi sta facendo vedere Tutto il suo inventario Dai un altro please No amore Me l'hai già dato prima Ma ner Nermin Ferma Cioè Allora Fan di Sabri Mi aveva già regalato qualcosa Ma mi ha dato un Fennet Fox Grazie di tutto quello Che fai per noi Io volevo il trenino Dovevo riuscire a tradarlo Il trenino Però non qui Perché questo è video regali Voglio fare un video scambio Ragazzi Qualcuno di voi Voglio fare un video scambio Col trenino Grazie mille tesoro mio Grazie Carino il tuo animaletto Che cos'è Un pepistrello Che dorme il contrario Dai che manca poco Ce la facciamo Tienilo Se no io esplodo Se no te lo do V Ok lo terrò Non voglio che esplodi Amore ma sei stupido Fame Eh lo so Hai ragione Mi mancano dieci fan No dai Prima hanno fatto i cinquanta Me ne mancano dieci Hai ragione Ma qua è impossibile Perché non sanno rispettare le regole Un'ora e diciotto che registro Aiuto Così Fermi Cos'è successo Chiara e Trilli Mi hanno dato un labbro di cioccolato neon Grazie Chiara e Trilli E non so perché sono su una sedia a rotelle Aiuto Aiuto Raga non so guidarla Aiuto Grazie Chiara e Trilli Vi voglio tanto bene anche io Ciao ciao piccolina Oh l'adoro l'adoro Uno dei regali più belli che potessi farmi Grazie Emmy Non è molto bello no è bellissimo L'adoro Grazie amore mio Emmy mi ha dato un fennec fox Ah il tamburo era da parte di Amola Sabri e il fennec fox da parte di Emmy Grazie Grazie Vorrei una fennec fox nella vita vera Sabri mancano 10 persone Si Bel sol otto Ciao bel sol otto Nascondino please Oh è un messaggio in codice Nascondino please È la prima volta, Selina piccola, ciao amore, come sei bella Nick130763 ha declinato il 3D, io non sto capendo ragazzi, qui è un delirio, ne mancano 10 ma non sto capendo Vediamo questa piccola Selina, un gattino, grazie amore per il gattino Ti mando un bacino gattino Oh no, solo Guardate Sono bravissima eh Mi ha regalato anche un gift che aprirò subito Non mi è uscito nessun leggendario oggi, uffa No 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 Ti scendi da sti pattini ti prego Prossimo Ciao Sabri ti voglio bene, spero tu mi metti in un video, sei bravissima Ciao mamma sono su YouTube È una fan anche di Andre, ne sono sicura Oh aiuto, aiuto Ok, devo andare in giro così Grazie amore, un po' ti odio Aiuto, un po' ti odio Un po' ti odio ma ti voglio bene Aiuto Dove cavolo ero? Grazie, grazie, sono Gaia Grazie Ciao Sabri sono un tuo grande fan e ho deciso di farti quattro regali Uno solo amore Intanto il mio cosino Ah no, il suo cosino guarda se come dorme bello Un pesciolino Un regalo solo Nick Un no No il monociclo no Ecco qui, allora mi ha dato il pesciolino Ho visto che gli ho dato uno solo Un bel pesciolino si chiama Fishy Che carino Fishy Grazie Nick130763 Mi chiamo Nico Ciao Nico, grazie Chi abbiamo qui? Intanto li sto sguidando Via da qui, tu l'hai già fatto Ciao Sabri, ho un regalo per te Gigi NoirPokeFan2345 Che cosa hai per me? Questo nome lungo Un Australian Kelpie Che bello Grazie Real Gigi È stupendo Sembra un po' Goggo però, mettetelo eh Grazie Mi saluti Certo, l'ho già fatto nel video Stellotta20 Guardate che bello Tutti qui sulla mia casa Che mi aspettano per mangiare una ciambella Sabri ti adoro Un po' poffino Anche Stellotta Un po' poffotto di Stellotta Grazie amore Grazie Allora Arriva una piccolina Che si chiama Lo capiamo subito Ade 09111 Mi ha dato una scimmia Adoro Puoi salutare la mia BFFGinevra per favore Ma certo amore Un bacione a te Grazie per la scimmia L'adoro E un bacione anche a Ginevra Fatto piccola Crystal 150211 Che bella che sei Ciao Starby Ti adoro Ti regalo questo Lo so che non è tanto Ma solo questo Che posso regalarti Mi saluti nel video Grazie per quello che fai Ma certo amore Che ti saluto E come vi dico sempre Non è importante quello che mi date L'importante è il pensiero Che siete qui con me a giocare Mi ha dato una piccola lontra Grazie amore mio Bellissima Però quando mi date i pet Dategli un soprannome Che così io tengo i vostri pet Grazie piccola Eh ma come sei bello Chi sei Hotmas13 Wow come se avessi Toccolorato Stanno trapanando sopra Se non Non riuscite a sentirlo bene Ciao Sabri Mi saluto nel video Mi chiamo Thomas Ciao Thomas Ti saluto Tu sarai Thomas il trappanatore Perché qui sopra Parlo neon Wow grazie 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 piccola Mi dice spero che sarai sempre felice Grazie amore Sei stupenda Sabri ti voglio bene Ciao Sabri Ciao amore Ti regalo un cane neon Wow Questo qua Meraviglioso Lei è freestyle 1217 Un regalino mi regala Ma grazie Lo apro Non ho trovato nessun leggendario Grazie per questo cagnolino neon Ma quindi se adesso io faccio 4 cani neon Perché qualcuno me l'avete regalato Posso fare un mega neon Corretto Che è quello che cambia colore Grazie Freestyle 1217 Apro il tuo regalo A non andare via Oh Un gonfiabile Ho qua trovato un regalo Vediamo qua che cosa trovo Oh Leggendario Un guinsaglio Mary Dance Mi lascia un granchio E mi dice Scusa Ok Aiuto Non sto capendo niente Giulia Fan di Sabri Ciao Sabri Sono la tua grande fan E da tanto tempo Che voglio giocare con te Mi chiamo Giulia Puoi salutare la mia amica Roberta Ciao Giulia Ciao Roberta Scommetto che mi dà un gattino Sè Un gattino per me Di Giulia E di Roberta La sua amica Grazie piccoletta Grazie Ale 10222 Ops Vic 23 Vediamo Ops Mi manda dei regali Da aprire per il compleanno Oh Vediamo cosa c'è Un bel cuscino Sempre comodo E un palloncino a controller Che abbiamo qui? Che abbiamo qui con un bel delfino in mano? Chi sei? Ciao Sabri Ciao more H Sabri is my life Ti adoro Sei la mia idola Grazie Questo è per te Che cosa mi regali? Voi due Dovete andare via Un bellissimo delfino Grazie mille tesoro H12even Mi sa che è fan del cantante di amici Mary dance Mary dance 1023 Probabilmente mi ha dato qualcosa in mano Ma io sto impazzendo Quindi non lo so Nel caso Grazie amore E ti saluto Ciao Mary dance Ciao amore Please la mia idola Ciao piccolina Ciao Abbiamo una super alla moda Ciao amore Ale 16222 Spero che non stiate tornando Perché ragazzi dopo un po' i nomi non me li ricordo Che mi da un Uh Un rampino medievale Wow Sai che sono appassionata di rampini Ecco perché me l'hai dato Grazie amore Ti adoro anch'io Asietta Asietta Tu mi avevi già fatto il regalo Me lo ricordo il tuo nome Clev Guff Ciao Sabri Ti adoro e scusami se non sono stata rispettosa nei confronti Ecco a te il regalo Ti voglio tanto bene Sono contenta che qualcuno si scusi Che forse riescono a capire in due ore di video quanto ho Ansia Grazie amore mio per questa ape Grazie mille piccolina Ma ho apprezzato tantissimo quello che mi hai detto Grazie Fermi sicurezza Lei fa il bodyguard In fila Mi fate morire Allora dovremmo aver finito in realtà Quindi si può andare A fare una super mangiata di ciambelle Ciambella Adesso sapete che cosa faccio? Prima di tutto disattivo questi Se no adesso iniziano a farmi i regali a caso E io non riesco a ringraziarli Andiamo a mangiarci una bella ciambella tutti insieme Oh Fatemi passare Devo entrare in casa mia Fatemi passare Vabbè faccio prima a fare così A zero personaggio Siete pronti a vedere la resta in casa? Devo mettere la musica giusta eh Vediamo Ecco la nostra di jazz Loro sono tutti pronti Io devo prendere in mano la mia pallina Dove sei? I toys Perché ora li faccio ballare tutti 3 2 1 Sblocchiamo la casa Guardate la resta Guardate guardate ora che entrano Oh mio teo Guardate quanti Guardate quanti È arrivato il momento Pronti a ballare? E 3 E 2 E 1 Lancio della palla Si balla! Perché non sto ballando? Perché non sto ballando? Prendiamone subito un'altra Forse l'ho lanciata troppo lontano Lanciamola E adesso con questo Io vi saluto Grazie a tutti Posso le paperotte Per aver giocato con me Grazie per tutti i regali Spero di farne ancora Tantissimi altri Di video insieme a voi Io vi mando un bacio È stato un parto ragazzi 1 ora e 47 Di registrazione Più quello di prima Vado a mangiare Ormai sono le 3 del pomeriggio Alessio mi ucciderà E farà bene Io vi mando un bacio Vi do appuntamento a domani Con il prossimo video Ciao amori Ciao amore